Cosa cerchi di là dal mare? Quella parte di me che conosco poco, il passato da cui sono nato. Un giorno dovrai andare a cercarlo. Ma è bene cercare il passato, maestro Po. Non rovina il presente. Se uno vive nel passato, allora rovina il presente. Ma se questo ignora il passato, può rovinare il futuro. I semi del nostro destino sono nutriti dalle radici del passato.